Passare dal Novecento di Baricco al ritorno al futuro di Robert Zemeckis è un attimo, soprattutto per chi lo ha inteso come Gianni Ciardo che sul palco del Teatro Traetta di Bitonto ha debutato con un'opera scritta a quattro mani con Anna Guerra, giocando ancora una volta sul tempo, o meglio ritornando indietro nel tempo. È sempre una questione di tempo, dal Novecento al 2019, dal 2019 al 1900. Senti, tu giochi molto col tempo, ho visto. Sì, io gioco molto col tempo perché il tempo è tiranno, la carne urla, il tempo stringe e la carne urla. Una comedia brillante, dunque, ben impostata dagli attori in scena e con un Gianni Ciardo che ha espresso ancora una volta quanto ami il contatto con il suo pubblico, tanto che Ricordo al futuro è cominciato tra la platea del teatro, rompendo la quarta parete. Ricordo al futuro è una commedia, diciamo, ed è una cosa fantasiosa, come al solito. Io mi diverto molto a saltare da un periodo all'altro perché è divertente, divertente saltare. Per cui partiamo dal 2019 e per un caso qualsiasi, fortuito, ci ritroviamo nel 1919, con le usanze del 1919 a differenza di quelle del 2019. E tutto qua, naturalmente, dentro tutto questo, sono degli equivoci, sono degli equivoci che funzionano sempre. Equivoci che, come al solito, strappano un sorriso agli spettatori in sala. E sono proprio questi a rendere frizzante questa commedia, salutando gli attori in scena con scroscianti applausi. Una menzione anche alla scenografia del maestro Damiano Pastoresta e ai costumi anni venti di Angela Gassi, oltre alle scelte musicali di Gianni, che hanno fatto da corredo all'intera rappresentazione. Se avessi l'opportunità veramente di avere una macchina del tempo, in che anno ti piacerebbe essere? Mi piacerebbe tornare, perché io mi posso vantare di aver vissuto veramente la metà del Novecento. Io sono nato nel 49, per cui dal 49 in poi l'ho vissuto tutto. E quel che ha dato la svolta al 1900 sono stati i Beatles, che... She loves you, yeah, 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 she loves you, yeah. Beati i colori, i quali hanno vissuto i Beatles.